Negli ultimi anni la mobilità elettrica, soprattutto quella a due ruote e perché no, consideriamo anche la mobilità elettrica a due ruote in sharing, è diventata sempre più presente nel mercato nazionale ed è per questo che al di fuori del nostro confine si è affacciato un nuovo player. Stiamo parlando quindi del modello X di Nerva, un scooter, un maxi scooter ovviamente full electric, comparabile a un endotermico 125 cm3. La sua potenza e le sue prestazioni le andremo a vedere a brevissimo in questo nostro primo contatto qui a Milano. La sua estetica è molto particolare, ovviamente si allinea a quelli che sono i canoni stilistici del maxi scooter apprezzato dal nostro mercato, quindi troviamo un'intelligente alternanza di colorazione chiara e scura, come in questo caso un frontale full LED, composto da un doppio gruppo ottico tagliente e profilato. Nella parte bassa notiamo anche il passaruota in colorazione opposta rispetto alle due presenti, ricordiamo essere il bianco e il nero, e poco più sotto ecco lì il posizionamento del doppio disco all'anteriore, in questo caso con una dimensione di 260 mm, al posteriore invece da 230. Le forcelle a steli classici sono da 37 mm e poco più dietro iniziamo già a scorgere la power unit di questo maxi scooter. In questo caso la sostanziale e principale differenza rispetto ad altri competitor è quella di aver posizionato le batterie sotto il telaio, nella parte più bassa di tutto il volume di questo scooter, e soprattutto il motore, che anche questo è stato, al contrario rispetto ad altri, posizionato tra la ruota posteriore e le batterie. Questo ovviamente ne renderà le doti dinamiche di guida molto più piacevoli e sicuramente il feedback che ne avremo in sella sarà sicuramente molto più prestante. Al posteriore un doppio ammortizzatore e qui finiamo con l'aspetto estetico, quello che personalmente ho trovato più accattivante di tutta la linea, ovvero il gruppo ottico che va a riprendere delle linee e delle forme a simulare quella che è l'estetica del logo Nerva, appunto questa V illuminata, in questo caso di rosso. La targa, come potete notare, è spagnola perché appunto i mezzi arrivano direttamente dalla Spagna, oggi giornata di prova per la stampa, e passiamo adesso, alzando lo sguardo, alla parte estetica e di comodità superiore di questo scooter. La sella è stata profilata e sagomata per poter accogliere comodamente due occupanti. Come possiamo vedere, per la facilità di trasporto del nostro passeggero abbiamo appunto due pratiche maniglie posizionate sui due lati di questa sella, appunto rivestita con un doppio materiale ed impunture, cuciture a contrasto in colorazione bianca. Andiamo adesso ad aprire il nostro sottosella per poterlo analizzare un po' più da vicino. Ovviamente troviamo i cavi di ricarica che in questo caso vengono venduti all'interno del prezzo totale dello scooter e un vano sottosella molto ampio che permetterà la possibilità di poter accogliere ben due caschi jet. Richiuso questo, vi mostro al contrario lo slot dedicato qui con una botola alla ricarica del nostro scooter. In questo caso parliamo di cosa? Nello specifico 6.000 cicli di ricarica, una batteria integrata capace di poter ricaricare dallo 0 al 100% in sole 4 ore e 20 e in 3 ore e 30 l'80%. Il peso complessivo del nostro X è di 202 kg, leggermente più alto rispetto ai competitor, ma ricordiamoci sempre che parliamo di uno scooter full electric. I prezzi saranno quelli annunciati dalla casa con un lancio ufficiale per il mese prossimo, parliamo quindi di luglio 2023 nei concessionari sul territorio nazionale. 7.940 euro il prezzo da dover sborsare per potersi portare a casa il Nerva X, o in alternativa 5.140 euro con la possibilità di poter noleggiare ad un costo di 53,80 euro al mese la batteria, così da non potersi più disturbare preoccupandosi di quelle che potrebbero essere delle complicazioni o problematiche sull'acquisto di una batteria. Prezzo quindi molto più allettante in quanto ben più basso di oltre il 30% rispetto a quello complessivo con l'acquisto invece della batteria. La batteria appunto sarà noleggiata per un periodo di 5 anni all'interno dei quali appunto non dovremo preoccuparci di nulla se non di godere appieno delle prestazioni
di questo incredibile maxi scooter elettrico. Lui appunto è equiparabile a un endotermico da 125 cm3, ha delle prestazioni di tutto riguardo. Un'autonomia di 150 km in modalità eco, che autolimiteranno però la velocità massima dell'Exe a 50 km/h, 115 km di autonomia in modalità normal con autolimitazione a 80 km/h e 75 km di autonomia in modalità sport, dove avremo la massima prestazione dal propulsore, ovvero un picco di 125 km/h. Adesso però non perdiamo altro tempo, essendo appunto una presentazione stampa è giunto il momento di accenderlo e partire insieme per una rapida prova sulle strade di Milano. Uno degli aspetti che mi ha sorpreso sicuramente di più è la possibilità di aver avuto la retromarcia. Cosa vuol dire? Poter premere un tasto e non dover più occuparsi del peso, degli ingombri del nostro maxi scooter, perché appunto il motore elettrico a poter far tutto quanto. Rimettiamo adesso in P, ripremendo siamo di nuovo in D e in questo caso la mappatura è la normal. Pronti quindi per andare a affrontare le curve di questo breve ma intenso test ride. Eccoci quindi finalmente a bordo del Nerva Exe. Nelle curve, così come nelle rotonde, in questo caso, non ho avuto alcun tipo di difficoltà a poter gestire il bilanciamento dei pesi e grazie alle mappature Normal, Sport ed Eco ho potuto scegliere senza alcun tipo di problema quale fosse la potenza più indicata per quello che stavo andando ad affrontare. La frenata è veramente buona, anche al posteriore. L'handling è eccellente, i 202 kg di peso non si sentono assolutamente, anzi è stato poi comodissimo poter avere una posizione del manubrio e una trilaterazione con pedane e sella in questo caso, perché ha reso possibile per me una posizione di guida più che comoda, anzi quasi votata a una guida un po' più sportiva. La partenza è fulminea, anche il normal è veramente super reattivo come in questo caso. La protezione dell'aria è stata impeccabile, il parabrezza è ampio ma non troppo invadente, il grip ottimo, come in questo caso gli ingombri poi vengono del tutto annullati, l'agilità è il suo pane quotidiano. Sarà sicuramente molto utile provarlo in un test ride completo dove avremo la possibilità di poter quindi saggiarne tutte le sue doti di guida, parlo anche dell'autonomia reale, della sua potenza e perché no, avere anche la possibilità di un trasferimento più lungo dove effettivamente poter valutare qual è l'autonomia in tutte le sue tre modalità di guida. Eco, Normal e Sport, quella che adesso andiamo a selezionare per uscire da questa rotonda e dare full gas come in questo caso. Che potenza, ragazzi! Wow, la nostra prova in questo rapido contatto con il Nerva Exe volge al termine. A noi è piaciuto abbastanza, ma aspettiamo una prova completa prima di potervi dare con precisione tutti i nostri feedback. L'estetica è molto particolare, ma in linea con quella che è il gusto dell'italiano medio e soprattutto di chi cerca uno scooter, in questo caso però full electric, per potersi anche spostare al di fuori dei confini cittadini. Colorazioni 2, bianco o nero, interamente full LED, parabrezza opaco, che dire, è aggressivo quanto basta per poterci salire subito in sella e andarsi a fare un bel giro insieme, perché no, ad un vostro amico o alla compagna. E voi cosa ne pensate? Fateci sapere qui sotto nei commenti il vostro pensiero su questo maxi scooter elettrico, iscrivetevi al nostro canale, seguiteci anche sulle nostre pagine social Facebook e Instagram, perché ovviamente in questo caso ci aiuterete e soprattutto avrete la possibilità di poter vedere la prova completa su Nerva Exe, questo scooter che ci ha veramente sorpreso tanto. Al prossimo test!